Guardia di Finanza scopre una maxi evasione fiscale a Portogruaro. Per 4 anni i gestori di una pompa di benzina non hanno mai dichiarato reddito. Calcio, il Portogruaro esce sconfitto con un pesante 3-1 dalla trasferta di Modena e retrocede in Lega Pro. Dopo appena un anno in Serie B, il sogno dei Granata è già finito. Benvenuti alla nuova edizione del telegiornale. In breve altre notizie di cronaca dal veneziano. In 4 anni avevano evaso oltre 700.000 euro al fisco, evitando di presentare la dichiarazione dei redditi. Protagonisti 4 gestori di una pompa di benzina a Portogruaro che dal 2007 al 2010 hanno nascosto gli incassi del distributore e del bar annesso per un totale di 5 milioni di euro. Le indagini della Guardia di Finanza sono partite nei primi mesi del 2010, quando durante un controllo gli agenti hanno trovato delle incongruenze nei conti per arrivare poi alla frode milionaria. Al momento le Fiamme Gialle hanno denunciato una persona per il mancato pagamento delle imposte e per aver assunto un lavoratore in nero. Portogruaro. In 4 anni, 4 diversi gestori. Stesso distributore di carburante, stesso sistema per evadere il fisco, non presentare le dichiarazioni dei redditi. Gli uomini della Guardia di Finanza hanno scoperto che 4 società, succedendosi tra il 2007 e il 2010, avevano gestito lo stesso distributore relativo a bar annesso, senza mai presentare le previste dichiarazioni. Complessivamente l'indagine ha permesso di recuperare a tassazione circa 5 milioni di euro e di constatare circa 700.000 euro di IVA evasa.